Tanto gentile, tanto onesta pare, la donna mia con dell'altro i saluta, che ogni lingua de ventre mando muta, e gli occhi non l'ardiscono di guardare. Ella si va sentendosi laudare benignamente, d'umiltà vestuta e parchesia, una cosa venuta da cielo, in terra a miracol mostrare, mostrarsi si piacenti al chi la mira, che dà per gli occhi una dolcesa al cuore, che intender non la pochi non la prova, e parche della sua labbra si muova un spirito soave pien d'amore, che va dicendo all'anima, sospira.